La locunte de Licunti di Giovan Battista Basile, l'Oviso, trattenimento terzo della giornata terza. Renza, chiusa dal padre in una torre per esserle stato predetto dagli astrologi che sarebbe morta a causa di un osso maestro, si innamora di un principe e con un osso, portatole da un cane, fora il muro e fugge. Ma vedendo l'amante suo ammogliato baciare la sposa, muore di crepacuore e il principe per l'angoscia si ammazza. Mentre Cicca, con grande affetto, narrava questa storia, si vide un'olla podrida di piacere e di disgusto, di consolazione e di affanno, di riso e di pianto. Si piangeva per le sventure di Penta, si rideva per la fine che ebbero i suoi travagli, ci si angosciava a vederla in tanti pericoli, ci si consolava che fosse con tanto onore salvata. Sebbe disgusto dei tradimenti che le erano stati fatti e si provò piacere della vendetta che ne seguì. Intanto Meneca, che stava armata al chiacchierare, mise mano ai ferri dicendo: «Suole accadere spesse volte che quando l'uomo crede di fuggire una mala sciagura, proprio allora l'incontra. E perciò l'uomo savio deve porre in mano del cielo tutti gli interessi suoi e non cercare circoli di maghi e tubi di astrologi che, altrimenti, procacciando di prevedere i pericoli da prudente, casca nei precipizi da bestia. E che ciò sia vero. Udite». Era una volta lo re de fosse stritto, che aveva una bella figliola, e desiderando sapere quali sorte la stesse scritta allo libro delle stelle, chiamai tutti lì negromanta, astologa e singer de chillo paese, li quali venuto alla corte reale e visto chi le linee della mano, chi li singe della faccia, chi li niega della persona de Renza, che così si chiamava la figlia, ognuno disse lo parere suo, ma la maggior parte concluse che passava pericolo per un osso mastro che aspirasse la chiave che maestra della vita. La quale cosa, senduto lo re, vose gettare se n'ante per non cadere, facendo fravagare una bella torre dove è inchiusa la figlia con duce damigella e una femmina di governo che la servessero con ordine, sotto pena della vita, che se la portasse sempre carne senza ossa per cavatare sto male pianeta. Ed essendo cresciuta Renza come una luna, trovandosi un giorno a una finestra dove era una cancellata di ferro, passai per quella torre Cecio, figlio della regina di Vignalarga, lo quale, vedendo così bella cosa, pigliai subito da cauta, e vedendo se rennero solo saluto che la fece e fare lo resilla a Vavona, pigliai arma e fattasi chiù sotto la finestra, le disse: «Ah, Dio, protocollo di tutti i privilegi della natura! Ah, Dio, archive di tutte le concessioni dello cielo! Ah, Dio, tavola universale di tutti i titoli della bellezza!» Renza, sentendosi dare a sti laude, si fece per la fregogna più bella e rifondendo legna allo fuoco di Cece, le fece, come disse Kill, sopra lo cuotto acqua voluta. E non volendo essere venta di cortesia da Cece, rispose: «Singolo buono venuto, o despensa delle companate che delle grazie, o magazzino delle mercanzie della virtù, o doana delle traffiche d'amore!» Ma Cece le pregai: «Come sta chiuso, trinta una torre, lo castello delle forze di Copito? Come sta così carcerata la presonia dell'arme? Come sta, trinta sta cancella da fiero, sto pomo d'oro?» E, dicendo a Lorenzo lo fatto come passava, Cece le dicette che essa era figlia di regina, ma vassallo della bellezza sua, e che se si fosse contentata della fuffarenella lo regno suo, l'avrebbe posta ancora una in capo. Renza, che essendo pigliata da inghiusicce 34 mura, non vedeva l'ora di sciaurare la vita, azzettai lo partito e disse che fosse tornato la mattina, quando l'arba chiama per testimone l'uscita della magriata che l'ha fatta l'aurora. Casa Masarrina spignata insieme e tirato un vaso da coppa alla finestra, se ne trasette e lo principe si ritirai all'alloggiamento suo. Fra chi stumiezze, Renza stava pensando lo modo di potersene sfilare e gabbare le damicelle, quando un certo cane corso, che teneva lo re guardia della torre, trasette trinta la camera sua con un gran osso mastro a mocca,
E mentre se lo rosicava su talo lì e trenza, vasciato la capa e vedelo fatte festa, parendole che la fortuna la mannasse per i bisogni suoi, cacciato lo cane fuori, se pigliai l'osso e data a rintenere alle damigelle che le doleva lo capo e caperzò, la lassasse da recriare senza dare le fastidio, puntellai la porta e se mise costosso a faticare a giornata. E scantoniando una preta dallo muro, tanto fece che la scastaia e sfravacai de manera che non ci poteva passare senza travaglio. E stracciato un paro d'anzuola e fatto un durciglio come una corda, quando se levai la tela dell'ombra della scena dello cielo per uscire Laura a fare lo prologo della tragedia della notte, sentendosi scaraceccio, attaccato lo capo del lanzuolo a uno standard, se lassai calare alla via de vasce, dove abbracciata da cecio e posta in coppa a un ciuccio con un trappito s'abbiai alla volta da vigna larga. Ma arrivata la sera a un certo luogo chiamato Viso, là trovarono un bellissimo palazzo, dove cecio mise le termine a sta bella massaria per segnale della possessione amorosa. Ma perché la fortuna ha sempre per vizi di guastare lo filato, di sconcecare gli uochi e di dare da naso a tutti i buoni fondamenti dell'innamorata, allo meglio degli spassi a loro, fece arrivare un corriere con una lettera della mamma di Cecio, per la quale scriveva che se non correva alla medesima pedata a vederla, non l'avrebbe trovata viva, perché tirava quanto poteva e stava in pizza di arrivare allo rum e bus dell'alfabeto vitale. Cecio, a sta mala nuova, disse a Renzo, core mio, lo negozio è d'importolanzia e bisogna correre lì posta per arrivare a tempo, però trattieni 5 o 6 ore a sto palazzo, che torno o m'hanno subito a pigliarlo. Sentuto Renzo sta mala nuova, sbottando a chiangere, le rispose, onne gregata, la sorta mia, e come presto è calata alla feccia la votta degli gusti miei, come è basciata la fonnariglia l'opignata degli spassi, come è arrivata alla ramasuglia lo sportone di contienta miei. Scurami, che se ne vanno per l'acqua abbascia le speranze, ma resce a vrenna li designa e si è risoluta in funno ogni spazione mia, appena gizzeccata alle labbra sta senza riare, che mi inzuccherato lo morso, appena c'è posto lo musso a sta fontana di dolcezza che mi ha intravolato lo gusto, appena c'è visto spuntare lo sole che possa dire buonanotte zio Pagliariccio. Queste ed altre parole uscivano dall'arca torchisca che gli lavra a sperciare l'arma di cecio. Quannisse le disse, sta zitta, o bello palo della vita mia, o chiara lanterna di st'occhio, o giacinto confortativo di sto cuore, che s'arraggia da presto ritorna e non vorranno fare le miglia di lontananza che io m'arrasse no parmo de sa bella persona, non vorrà fare la forza dello tempo che io faccia saudare la memoria tua da sta catarozzola. Chiedete, riposa, Stucella Vriella, asciuga, stuocchia e tienami ancora. Così dicendo, si mise a cavallo e cominciai a galoppare verso lo regno. Renza, che si vede che è andata con Macedrulo, s'abbiai retomano per le pedate di cece e spastorato un cavallo che trovai a pascere in mezzo a un prato, si mise a correre per la pista di cecio e trovando per la strada un guarzone de no remito, scese da cavallo. E dato dei vestiti suoi, che erano tutto guarnuto d'oro, si fece dare in gagno lo sacco e la corda che portava, e postasi l'anguolla e centasi con quella funa che accendeva l'arma con lo lazzo d'amore, tornai a cravaccare danno di carcagna allo cavallo. Tanto che in da poco tempo arrivai a Cecio. E le disse, buono trovato, gentiluomo mio. E Cecio le rispose, buono venuto, patriciello mio. Da dove si viene? E dove siete abbiate? E Renzo rispose, vengo da parte dove sempre inghiandata sta una donna e dice, oh Iancoviso, te, chi mi ha levato dallo canto? Sentite questo cecio, disse Achille che si credeva un guagnone, oh bello giovane mio, e quando mi è cara la compagnia tua, però fammelo piacere e pigliate le viso da me, non mi partire mai dallo cianco e di volta in volta fammelo potenne sti virzi, che mi dille che proprio lo cuore. Così, con lo ventaglio delle chiacchiere, ventoliandosi per lo caudo dello cammino, arrivarono a Vigna Larga, dove trovarono che la regina, avendo insorata a Cecio, con sta rasa l'aveva mandata a chiamare, e già la moglie stava all'ordine aspettandola, dove arrivata che fu Cecio, pregai la mamma a tenere alla casa e a trattare con mano fratello suo e suo figliuolo che l'aveva accompagnata.
E rimase contenta, la mamma lo fece stare sempre accanto a essa e mangiare a tavola sui con la zita. Considera, mo, che cora faceva la negra Renza, e se non gli otteva non c'avomma, con tutto questo, da volta in volta le pregava gli virz, che piacevano tanto a Cecia. Ma lavata lì tavola e ritiratasi lì zita, a un retretto per parlare da solo a solo, avendo campo Renza di sfogare sola la passione dello cuore tra sudatrinta morta, che era anziano della sala, e ritiratosi sotto a Nocenzo, a così cominciai a guagliarsi. Oimè, Cecio crudele, questa è la mille grazia dell'amore che ti porto, questa è la gran mercè dello bene che ti voglio, questa è lo beveraggio dell'affezione che ti mostro, ecco, ti ho chiamato padre, mi lasciato la casa, scarpasato l'onore e datemi un potere da no cane perro, per vedermi stagliata li passa, serrata la porta in faccia e alzato lo ponte, quando credeva pigliare dominio dessa bella fortezza, per vedermi scritta la gabella della sgratitudine tua, mentre mi pensava di stare quietamente alla dogesca della grazia tua, per vedermi fatto lo yogo delle piccerille, banna e comandamento da parte di Mastro Iommiento, mentre mi immaginava di giocare ad Anca Nicola Cottico. A ce ne sono nate speranze e ora coglio casa cavalla. A ce ne gettate rizzo di desideri e mo tiro in terra arena di sgratitudine. A ce ne fatta castiella in aira per schiaffare tuppa di corpo in terra. Ecco lo cagno e scagno che ricevo. Ecco la pariglia che mi è data. Ecco lo pagamento che ne porto. A ce calato lo cata lo puzzo dell'invoglia amorosa e me ne è restata la manica a mano. Ha già spasa la colata delle disegne mie e non c'è più da cielo aperto. Ha già posto a cucinare lo pignato delle pensieri allo fuoco dello desiderio e mi c'è incascata la folina delle disgrazie. Ma chi credeva, o cagna vannera, che la fede tua s'avesse da scoprire a ramma, che la votta delle promesse calasse la feccia, lo pane della buona pigliasse la muffa. Bello tratto d'uomo da bene, belle prove da persona onorata, bello termine da figlio del re. Coffiarmi, babocchiarmi, insavorrarmi, facendomi la cappa larga per farmi trovare curto lo jeppone. Promettermi mare e monte per schiaffarmi drindano fosse, farmi le facce lavate perché io mi trovasse lo cuore nigro. Oh promesse da viento, oh parola da vrenna, oh giuramento da melza soffritta. Ecco dritta. Quattro nanda che fosse un sacco, ecco 100 miglia d'arasso, mentre io mi credevo di essere arrivato a casa del barone. Ben si pare che a parola da sera lo viento le mena. Oimè, dove pensavo essere carne ed ogni costo crudele, si arrigodisse come cane e gatta. Dove mi immaginavo di essere chillata e cocchiara, che su cane perro, si arrigodisse come cervone e ruospa. Perché non vorraggio soffrire cautro con 55 di buona fortuna. Ma levo per mano la primera passante delle speranze mie. Non vorraggio sopportare che mi sia dato sto schiacco matto. Oh, Renza malabbiata, va e fida, va in brema de parole d'uomo. Uomo senza legge, senza fede, negra. Chi si incemesca, trista, chi si incattacca, sventurata, chi si corca l'olietto largo, che te solano fare, ma non te curare. Tu sai che chi gabba peccerill fa la morte degli grill. Tu sai che alla banca dello cielo non ci sono scrivana ma ranchina, che imbrogliano le carte e quando manca da grire, ma nella giornata tua, avendo fatto sto yoga di mano a chi ti ha dato se stessa in credenza per ricevere sta mala sfazione in contante. Ma non me ne addono, che quando la ragione lo viene sospiro mancante, sospiro in perdita e me lamento ma sola. Issa stasera sauda li conti con la zita e rompe la taglia, ed io faccio li conti con la morte e pago lo debito alla natura. Issa starranno lietto yanga e ad uso decolata, io trinta una scura vara e fetendera accisa. Issa io carrasca raga la votta con quella buona asciortata della zita e io farraggio a compagna mia ferute, so schiaffannomi uno sprucco la ponduta alle fagliette per darmi masta alla vita. E da pochesta,
Ed altre parole de crepandiglia, essendo oramai l'ora di menare l'iriente, fu chiamata alla tavola, dove l'ingrattinata e gli spezzata l'erano arsenica, e tutto maglio, avendo altro un capo che voglia de mazzacare, altro lieve per lo stomaco che appetite d'anghire lo stomaco, tanto che vedendo la cecio, così pensosa ed apparagliuto, le disse: «Che vuol dire che non fai onore a sti vivanne? Che dai? Che pensa? Come ti senti?» «Non mi sento niente buono», rispose Renzo. «Che saccia sente gestione o vertigine? Fai buono a perdere una pasta la precai cecia, che la dieta e l'occhiotto mi tabacca d'ogni male. Ma si t'ha bisogno lo miele, mandammo a chiamare un dottore d'urina, che la faccia solo senza toccare lo puzzo, che conosce l'infermetà della gente». «Non è male da resette», rispose Renzo, «che nessuno sa le guai della pignata, sino la cocchiara». «Iescero poco a pigliare aira», disse Cecio, «e penta, quando chiù veo, chiù mi schiatta lo core». A così, parlando parlando, fornette lo magnare, e venette l'ora di dormire, e Cecio, per sentire sempre la canzone di Renza, volle che se corcasse un'olietta di riposo drinta alla camera stessa, dove s'aveva da corcare con la zita, e a botto lo chiamava a ripetere le stesse parole che erano pugnalate allo core di Renza, e infrosciamento all'icchiocca della sita, che stette, stette, alla fine sbottana disse: «Ma avete rotto lo da fanare con suo Ianco Viso? Che negra musica è questa? Oramai è ramo della sandiera a durare la tanto. Basta, n'ha poco può fare lo munno». «E chi l'avete pigliata? È scesa da testa, le pregare sempre la stessa cosa». «Io mi credevo corcarmi contigo per sentire musica di strumenta, e no, trivolo di voce. E visi l'hai pigliata a menotella, a toccare sempre una tasta. De grazia, non ne sia più, marito mio. E tu caglia, che fiete d'aglia, e lasciaci arrecuare un poco altro». «Sta zitta, mogliera mia», rispose Cece. Camoro un bimbo lo filo dello parlare, e così decenno l'ha detto Novaso, a così forte che si sentivano meglio lo schiasso, tanto che lo rumore degli labbra loro fu truono all'oppietta da Renza, la quale ebbe tanto dolore, che corse tutto gli spiriti a dare soccorso allo cuore, fecero con Machilla: «Lo soppierchio rompe lo coperchio». Poca fu tale e tanto lo concorso dello sangue che affocato la stese lipiera. Cecio, come ebbe fatto quattro gnognola alla sita, chiamai sottovoce Renza, che l'avesse le pregate quelle parole, che le piacevano tanto, ma non sentendo se rispondere come voleva, tornai a pregarla che le desse sto poco di gusto, ma vedendo che non diceva manca una parola, a usanne piano piano la tirai per un braccio, e manca rispondendo, la mise la mano in faccia, ed a toccarla dello naso fritto fritto, s'adunai che era stotato lo fuoco dello calore naturale di chillo corpo, per la quale cosa sbagottuto e atterruscio fece venire cannele, e scoperta Renza la canoscetta da un bello niego che aveva miesa l'oppietta, e da usanne li strilla cominciai a dice: «Cavina, o nigro cecio, che ti è successo, sventurata? Che spettacolo ti sta innanzi all'occhio, che rovina ti ha dato in coppa alle onde? Oh, cuore mio, chi ti ha cogliuto? Oh, lucerna mia, chi ti ha astutata? Oh, pignata del gusto d'amore? Oh, come si aiuta per fuori? Chi ti ha derubato? Oh, bella casa delle contentezze mie, chi ti ha stracciata? Oh, carta franca dei piaceri miei, chi ti ha mandata a funno? Oh, bella nave degli spassi di questo cuore, oh bene mio, che al chiudere di si bell'occhio è falluta la bodega delle bellezze. Hanno levato mano le faccende delle grazie ed è chiuso a votare ossa allo pont'amore. Allo partire da sta bell'arma si è perduta la sementa delle belle, si è guastata la stampa delle cianciose, né si trova più la vusciola per lo mare delle dolcezze amorose. Oh, danno senza riparo, oh striveria senza comparazione, oh ruina senza misura. Va, stiratelo braccio, mamma mia, che hai fatto una bella prova a strafogarmi perché io perdesse sto bello tesoro. Che farraggio, negregata, sensiglia di piacere, niente di consolazione, leggera di gusto, grande di sfazione, sbriscio di spasso, screspata di contento.
Non credere, vita mia, che voglia senza te restare per stimmare l'omun, che te voglia secotiare e pigliare ad assedio dovunque vai, e a sfastia delle garghe de morte, già con ogni rim insieme, e se t'avevo pigliata a compagna d'affizio all'olietto mio, te sarraggi carataria alla sabatura. E non stisse spedaffio, contarà la disgrazia di tutte e due. Così de senno, de se demanano chiuovo. Essa fece una cura sconfortativa sotto alla zizza mancina, per la quale spilai con un curso la vita. Lassano la zita fredda e gelata, che come potte sciogliere la lingua e scapolare la voce, chiamai la regina, la quale corse al rumore con tutta la corte, e visto lo negro successo dello figlio e d'Arenza, e sentuto la causa desto fracasso, non ce l'assai serva la sana alla catarozzola, e sbattendo come a pesce fuori dall'acqua, chiamai crudele di stelle che avevano chioppato alla casa sua tanta disgrazia, e mardecenne la scura vecchiezza che l'aveva stipata a tante ruine, e da po' fatto un grande strillatorio, sbattetorio, scigliatorio e sciabaccorio, facendo schiaffare tutte e due in trinta una fossa, ci fece scrivere tutta l'amara storia dell'infortunio allora, nello quale tempo ci venne arrivando lo re, padre d'Arenza, lo quale tempo per lo munno cercando la figlia che se n'era foiuta, scontrai lo guarzone dell'oremito che gli aveva venendo li vestiti suoi, e le disse lo fatto come se cotiava lo principe di Vigna Larga, e gli onza a tempo che avenne metuto morto gli spicchi dell'anno suoi la volevano infossare, e vedennala e canoscennala e chiagnennala e spirannala iast mailos mastro che aveva ingrassato la menessa delle eroine suoi, che avendolo trovato alla camera della figlia e riconosciutolo per strombiente di sto amaro scoppo, aveva verificato questo delitto in genere, anzi, in specie, lo tristo augurio di chi li saglie manco, li quali dissero che Panosso Mastro aveva da morire, vedendosi chiaramente che quando lo malanno può venire, trase per gli spaccazze della porta. Sto a denucchiate e no, peraltro no. E tutte lui vorne sto a denucchiate e no, peraltro no.